Superato l'ultimo tratto di strada, ecco appare una vasta conca verdeggiante, circondata da montagne nevose e cosparse di ridenti paeselli. Laggiù, occhieggiante tra il verde, sorge ai piedi della grigna settentrionale il villaggio ove passo le vacanze, che al pari di un bimbo pauroso che si aggrappa alle gonne della mamma, si inerpica sul fianco della gran montagna che lo sovrasta, quasi per chiederle protezione. Sul davanti lo sguardo può spaziare liberamente fino all'opposto versante. Ecco la strada maestra che percorre la vallata e che accoglie da ambe le parti le stradicciuole sassose che scendono da ogni paesello, come torrentelli che scendono al fiume. Laggiù, fiancheggiato da verdi prati, rumoreggia il torrente, che scendendo da un'altra valle scorre in uno stretto e altissimo burrone che si scorge là in fondo, tra due monti, sul quale si stende un ondeggiante ponticello, detto ponte di corda, dalle corde di ferro che lo sostengono. Lassù, le cime, candide d'inverno, cosparse nelle parti più basse di umili baite, di rozze cappellette elevate ai santi o alla Madonna, o di piccoli santuari dai quali echeggia, a mezzodì, un allegro e argentino scampanio, tosto seguito dalle voci gravi dei campani dei villaggi. Nel placido silenzio dei monti risuonano di tratto in tratto il canto di una pastorella, il muggito di una mucca, le grida dei carrettieri, il cigolio dei carri e, molto raramente, il pulsare di un'automobile. Una rarità per gli umili montanari che solo ora conoscono le meravigliose opere del progresso, ma che, vivendo tra le bellezze della natura, potrebbero insegnarci di essa tante, tante cose belle. La roccia. Trine di betulla. Nella valle, i pensieri. Ma ieri, quando soli erravamo sulla nuda montagna, il taglio delle rupi più eccelse era il disegno della mia forza in cielo. E non parlare di rovina, tu cuore, finché uno spigolo nero a strapiombo spacchi l'azzurro e una corda s'annodi all'anima bianca come le ossa del falco che sul torrione più alto regalmente ha voluto morire.